Libera il servito della tua tua vita, concede la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni annunzamento, della presa e di sicuri alla mia speranza, e vengo il nostro salvatore, Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che ha detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace e vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma all'affetto della tua Chiesa, che dona le unità e pace secondo la tua vita, e i miei regni, e i secoli, e i secoli. Signore Gesù Cristo, che ha detto ai tuoi apostoli, grazie a te i secoli, grazie a te i secoli. Grazie a tutti